Buonasera a tutti, benvenuti all'Ateneo Veneto. Oggi presentiamo un libro che parte da un assunto, per vero non molto originale, che Venezia sia una donna. E Venezia è una donna, è la Serenissima. Quello che caratterizza questo libro, per contro, è che come le donne sono multitasking, poliedriche, piene di, come dire, di fantasia e di iniziative, così chi ha concepito questo libro, ed è questa, ripeto, la singolarità, ha declinato l'essere donna di Venezia in tantissimi modi di esserlo, come in effetti sono le donne che fanno mestieri differenti, hanno ruoli differenti, e così come ha avuto Venezia, che ha dovuto inventarsi ingegnere del mare, architetto, sia per nascere, perché la sua nascita non è stata una nascita facile, sia per crescere, sia per difendere poi quello che nei secoli aveva costruito. E quindi a parlarci di queste varie declinazioni di Venezia donna sono Diane von Fürstenberg, Tiziana Plebani e Manuela Bassetti. 3 donne perché la quota maschile che dovevamo avere, che era l'illustratore di questo libro, non c'è, e quindi parleremo di donne con 3 donne, ma io sono particolarmente felice di questo. E voglio aggiungere che questo libro nasce anche, poi ne parleranno, da un progetto che ha commissionato il curatore della Biennale di Venezia, un'altra donna a Venezia, perché la Biennale è donna, a Diane von Fürstenberg, e che sono quelle bandiere che voi vedete all'ingresso della Biennale e che non sono altro che i disegni di esordio dei singoli capitoli di questo libro. Ma non è un vero libro, è un... Beh, di fronte all'editrice non possiamo dire che non sia un libro, quindi insomma, è un libro. L'editore si arrabbia. L'editore si arrabbia. No, ma... È un libro. Allora adesso Okay, vi lascio no, subito parlare, perché okay. troppe donne a parlare io non va voglio- bene. Siccome Buon incontro. io veramente ho fatto... Siccome io non ho fatto niente, salvo che ho avuto l'idea, forse dovrei dire come è successo. 3 anni fa, io sono sempre venuta a Venezia ogni anno della mia vita, da quando ho 19 anni, sono venuta a Venezia con tanti uomini diversi, ho avuto bellissimi sogni di Venezia, momenti di Venezia, e adesso sono un po' in esilio a Venezia. 3 anni fa ho letto una biografia di uno storico americano che si chiama Thomas Madden, che è uno molto serio, e leggendo questa biografia forse perché c'era un grande scenografico, metteur en scène, che era sulla barca, allora forse perché mi sentivo così in un modo... Ho cominciato a dire a questo che Venezia è la donna che... Perché tutti dicono, who is your mentor? Chi è il suo mentore? E non so mai chi dire. E adesso so che il mio mentore è Venezia. Chi avresti voluto essere? Ma io avrei voluto essere Venezia. E allora ho cominciato questa storia, Venezia è una donna, Venezia è una donna, Venezia è una donna. E parlo, e sulla barca è arrivato Luca,
e mi ha detto faremo un giorno un libro, si farà un film, eccetera, eccetera. E vado avanti. L'anno scorso ho incontrato Carlo Ratti, che è il curatore di questa biennale, e avanti la Venezia una donna. E allora lui mi ha chiamato, mi ha detto, ma mi piace questa cosa di una donna, si potrebbe fare qualcosa per la biennale. Dico, cosa? Mi ha detto, dobbiamo fare un bookstore, perché è il bookstore che è in restauro nel padiglione italiano. E allora tutti noi due abbiamo questa amica, una grande architetta, Elizabeth Diller, e allora ho lavorato con lei, facciamo una tenda, ma come si mettono queste donne? E allora io adoro le bandiere, ho delle bandiere dappertutto, in Campania, vicino al fiume, delle bandiere, e allora abbiamo pensato di fare queste bandiere. E sono nate queste 8 bandiere. E allora ho chiamato Costantino, che è questo mio amico pittore, illustratore, con cui ho fatto un sacco di progetti, e abbiamo pensato alle 8 facce di Venezia, le 8 facce di Venezia la donna. E così li abbiamo fatto. Poi, dopo racconto. E poi questo bellissimo libro, Gigi, no, quello di la Tiziana, Gigi che è qua, mi ha portato, che ti piace tanto Venezia la donna, mi ha portato questo bellissimo libro di Tiziano Plebani. E allora ho chiamato l'altra mia amica Tiziana Lippiani, e ho detto, conosci Tiziana? Sì, lei è venuta a colazione e l'ho subito, ho detto, guarda, ci sono queste 8 facce di Venezia l'architetta, Venezia la marittima, Venezia la musa, eccetera, e avrei bisogno di 2 paragrafi, 3 paragrafi, ma deve essere alla prima persona, deve essere io ero profuga. E lei mi ha detto, ma questo è vero, ha detto, adesso in questo momento sto litigando con chi devo fare un progetto, per cui siccome sto litigando ho 2 giorni. E così è successo. E allora io gli ho dato le 8 immagini, ma lei è donna, lei è veneziana, lei è storica, lei è scrittrice, e per cui in pochissimo tempo ha fatto questo qua. E questo libro, che non oso neanche chiamare un libro, ma che è un libro, è un omaggio, è il primo omaggio a Venezia la donna, e sia con la, come si chiama, Martignone? Rossella e Martina credo, e l'abbiamo concepito, abbiamo fatto questo piccolo oggetto in 2 settimane, è stata una cosa bellissima. Allora, forse è un libro, però è un testimonio di Venezia la donna, ed è soprattutto il primo seme, si dice seme? Sì. Il primo seme di quello che crescerà, che sarà sicuramente un libro più grande, un film più grande, perché è molto importante. Venezia è una donna, ed è una donna importantissima, che ha inventato tutta la logistica di 1000 anni, e penso che Venezia ha un ruolo da giocare per la logistica del futuro. Siccome io sono molto coinvolta con questi uomini pazzi che stanno facendo all'intelligenza artificiale, è molto importante mettere l'energia femminile nel contenuto di tutto. Allora più possiamo
parlare di tutto al femminile, meglio sarà il futuro. Perché? Il titolo, quello sì l'ho fatto io, perché ho chiamato questo progetto, quest'idea, soluzione, seduzione, perché le donne hanno sempre le soluzioni. La donna più sottomessa, la donna che vive in un paese dove trattano male le donne, sempre le donne hanno le soluzioni. E la seduzione non è tanto di fare vedere le gambe, anche se le vuoi fare vedere, le fai vedere, ma la seduzione è di utilizzare la soluzione facendo pensare agli altri che l'idea era di loro. Non discuto sul fatto, non accetto la polemica se il libro è piccolo, il libro è grande. Il valore di un libro non dipende né dalle copie che vende, come sappiamo da esempi importantissimi. Il Capitale di Marx ha venduto poche centinaia di copie e ha cambiato il mondo. Ci sono libri che vendono 100.000 copie e non cambiano il mondo, quindi la fortuna di un libro non dipende dal numero di pagine e neanche dal numero di copie che verranno vendute. Noi speriamo che anche se non è molto grosso come pagine, invece avrà una fortuna. Però Marsilio ha pubblicato il mio altro libro. Sì, esatto. Detto questo, la visione di Diane di Venezia Donna, che sembra una visione di un artista che immagina una realtà anche grazie alla fantasia e anche grazie alla sua sensibilità, in realtà è molto più profonda di quanto non possa essere in prima battuta, perché effettivamente Venezia è una città, e Tiziana Plibani è una protagonista di questo ragionamento. Venezia è una città in cui per tantissime ragioni le donne hanno svolto un ruolo molto maggiore di quanto non è accaduto nel resto nella maggioranza delle altre città. Intanto c'è una cosa stranissima. Venezia, il mito racconta che Venezia sia stata fondata da una donna. Voi sapete che i miti di fondazione sono quasi tutti maschili, sono anche miti che si creano la fondazione di una città su un atto tendenzialmente violento. Venezia, il mito racconta che è stata fondata da questa regina Adriana, regina di Padova, che all'arrivo di Attila scappa con la sua gente, cerca un posto dove proteggersi e arriva in laguna, in una terra inospitale ma difficile da raggiungere, cerca una zona più dura delle altre che è Dorsoduro, tra l'altro, sempre nel mito, e lì costruisce la sua comunità e costruisce la prima chiesa di Venezia, che è la chiesa dell'Angelo Raffaele. Mi diverte questa cosa perché sia io che Tiziana abitiamo praticamente in faccia all'Angelo Raffaele, quindi è curioso, non avevo realizzato che fosse la chiesa dell'Angelo Raffaele il centro, ma a parte questo fantastico opportunità, diciamo, della fondazione che nasce da una costola femminile, dopo la regina Adriana ne abbiamo avute tante di donne, abbiamo avuto Caterina Cornaro, regina di Cipro, abbiamo avuto Elena Corner, che è la prima laureata al mondo, abbiamo avuto Gaspara Stampa, che è stata una poetessa straordinaria, nubile a quei tempi, pur avendo avuto avventure sentimentali, non essendo una cortigiana numerose e vere. Abbiamo avuto Veronica Franco, anche lei straordinaria cortigiana intellettuale. Abbiamo avuto le partigiane che hanno lottato per la libertà di Venezia durante il fascismo. Abbiamo sulla riva Sette Martiri quel magnifico monumento che è il monumento alla partigiana, originariamente che doveva fare Scarpa, invece fatto da Müller, comunque un monumento veramente straordinario. Per finire con Peggy Guggenheim, diciamo l'ultima dogaressa, e dimenticando una quantità incredibile di personalità femminili. Però la cosa che a me ha colpito, e mi ha colpito perché è colpa di questa responsabilità di questa signora qui di fianco, è che questa presenza femminile a Venezia, che Diane coglie perfettamente come forza evocativa e come spinta propulsiva della città,
nasce, e mi convince molto questo ragionamento che ho letto nelle pagine di Tiziana, per la struttura urbanistica della città, cioè questa città che non ha limiti definiti, che non ci sono spazi privati dagli spazi pubblici, che la casa e il campiello si uniscono, che le feste mascherate consentivano al popolo e agli aristocratici di mischiarsi nascosti dietro la maschera e di incrociare i ceti. Cioè, una città sempre in equilibrio faticosissimo che deve raggiungere proprio in questo scontro continuo tra terra e acqua. Allora, secondo me questa struttura che poi ha un collegamento con la fondazione di Venezia, cioè che nasce in una zona molto inospitale e diventa la città più bella del mondo, cioè consente alle donne di vivere in maniera meno separata, più evidente e più protagoniste. Quindi Tiziana ha scritto un libro che si chiama Venezia, città delle donne, ha scritto anche un altro libro straordinario, ha curato un altro libro sulle fonti, una collanina che noi facciamo sulle fonti dell'editoria veneziana, che raccoglie i testi cinquecenteschi di alfabetizzazione delle donne, si chiama Le donne che nulla sanno, che dimostra e si incrocia con il ritratto che fa Diane di una delle donne, le donne mercanti, alla necessità di queste donne che appunto, siccome non erano in casa a filare, non solo, e lavoravano, facevano i mercati, trasportavano le merci, vogavano da Sant'Erasmo al centro di Venezia per portare le verdure, avevano bisogno di tenere i conti, di cercare di leggere, avevano necessità di essere un minimo alfabetizzate. E quindi anche questo abbiamo il merito, cioè questa città ha il merito di avere alfabetizzato le donne in epoca molto antica, è un fatto molto inusuale, per cui è un librino, d'accordo, ma è un libro che mette i puntini sugli i su un tema, secondo me, su un argomento molto grande e molto profondo e che ci riguarda tutte. Tiziana, se vuoi approfondire ovviamente molto meglio di quanto abbia fatto io, no. le caratteristiche. Hai già detto molto. Allora, buonasera a tutte e a tutti. Intanto vorrei raccontare perché ho accettato quella che per me è stata una sfida. Perché quando appunto sono andata a casa di Diana, invitata dalla Tiziana Lipiello, la rettrice con cui io avevo già rapporti e avevo collaborato l'anno scorso per le celebrazioni su Marco Polo, appunto Diana mi ha raccontato questa sua idea. Lei poi era appunto, come ha detto, a colazione e mi ha detto: beh, mi aiuterai questo progetto per la Biennale. Poi lei è partita, doveva partire il giorno dopo e se n'è andata via per un po' di tempo. Io ho detto, bah, magari non se ne farà nulla, un po' anche con un po' di sollievo, perché ho detto, sta cosa qua, cos'è sta roba? Invece lei è tornata e mi ha chiamato e mi ha detto, vuoi aiutarmi? Mi ha fatto vedere il progetto delle bandiere. Mi ha riparlato di questa idea di Venezia donna e io ho accettato. Perché ho accettato? Perché lei seduce, intanto perché ha fatto il tema è seduzione, e poi perché in realtà per me era una sfida. Dunque, bisognava scrivere in prima persona, quindi inventare una scrittura, io uso il termine inventare, forse è eccessiva, però inventare una scrittura diversa, non la classica scrittura storica, che si ancorasse però sulla storia, ma che fosse un racconto di tipo, chiamiamo epico, poetico, mitico. Quindi questa idea di provare a scrivere, visto che a me piace scrivere, e di condensare in poco alcuni concetti e categorie anche storiche, mi ha sfidato e ho accettato. Poi saranno i lettori e le lettrici a dire se
insieme ai disegni ovviamente. E poi non era solo questo certo è stato, e poi avevo effettivamente un momento di tempo vuoto, forse non sono stati 2 giorni, sono stati 3, magari 3, e poi ma insomma è stato effettivamente, mi sono messa all'opera subito perché dovevo cogliere questo tipo di impulso, e poi perché le parole di Diane di fatto risuonavano in me il lavoro che avevo fatto per Storia di Venezia e Città delle Donne, ma non solo, per tutti gli altri lavori che io ho fatto. Dunque, quindi sul fatto che, infatti, quando nel primo progetto di questa storia, di questo volume, in realtà chi l'aveva pensato prima pensava di fare dei medaglioni di donne illustri, e io invece ho rifiutato quest'idea. Ho voluto riscrivere la storia di Venezia, perché la storia delle donne è storia, lo dico sempre, non è una storia a parte, è storia, e quindi inserire le donne nella storia a pieno titolo. Non ci sono solo le donne illustri, ci sono le donne che cucivano le vele all'Arsenale, ci sono tanti mestieri femminili. Allora, un grande storico, Yves Renoir, storico che ha scritto sui veneziani, sulla civiltà veneziana, ha scritto che le donne sono state alla base della civiltà mercantile di Venezia. E questo è un dato di fatto, non lo dico io, l'ha ripetuto anche Alvise Zorzi, Tenente, perché? Perché gli uomini stavano lontani per tanto tempo. Quindi, a differenza di altri luoghi, a Venezia noi troviamo deleghe dei mercanti alle donne, alle mogli, alle madri, di gestire gli affari. Cosa voleva dire questo? Ne abbiamo che si è creato uno statuto, un cambiamento di quello che era l'ordinamento europeo, che, come lo sapete, impediva alle donne di amministrare beni e di gestire attività in prima persona. Ecco, la civiltà mercantile, e la ringraziamo davvero per questo, che non vuol dire solo badare ai soldi, ce lo insegna anche Marco Polo, che non badavano solo ai soldi, ma l'ampiezza di vedute, costrinse in qualche modo le donne ad avere un minimo di alfabetizzazione, saper far di conto, saper leggere, quel tanto, non sto dicendo la lettura come la intendiamo, io chiamo letture anche rapsodiche, comunque quel tanto da decifrare una scrittura, da poter fare un contratto, una cedola, o comunque ricevere denaro e attestare. E abbiamo questo. Sono tutti argomenti e temi che per molto tempo gli storici hanno ignorato. Adesso invece questo genere di fonti sono state viste finalmente, erano lì ma non si vedevano, da storici e storiche, da storiche ma anche da storici. Come la questione del mito, che quando io l'ho studiato, mi sono incappata nel mito femminile di Fondazione Venezia. Allora, voi sapete che Venezia è praticamente circondata da miti di fondazione. Prima c'erano i troiani, poi ovviamente sono miti e leggende. Prima c'erano i troiani, la prima fondazione sono i troiani, Madonna Verona è una troiana e fonda Verona, uno degli altri pochi miti femminili di fondazione di una città. Bene, l'altro mito di fondazione è Attila. Allora, se andate, cosa ho fatto? Studiare le cronache medievali e le fonti medievali, di questo mito c'è contezza, se ne narra, ma veramente nessuno l'aveva ripreso. Quindi quando l'ho visto ho detto, ma un mito femminile, poi con questa precisione che fonda, poi continua tra l'altro, lo ritroviamo fino al 600 narrato, che fonda appunto l'isola, cioè la parte di Dorsoduro dove la terra era dura, e quindi anche a me è risuonato subito, ma che vivevo lì. Ecco, quindi questo è un altro aspetto. L'aspetto appunto e io dico sempre un'altra cosa. Allora, il luogo era inospitale, il luogo dove arrivarono in tempi diversi le persone,
non solo come sappiamo per Attila, ma in realtà la grande migrazione fu dopo con i Longobardi, ma comunque era un luogo inospitale fondamentalmente, perché assediato dalle continue cambiamenti della laguna, che si attestò solo nel 1300, quindi da sprofondamenti, da invece sollevamento. Ora, quindi era un luogo inospitale. Per costruire una civiltà come quella che è stata ci voleva un grande patto solidale tra le persone, e le persone erano gli uomini e le donne, i bambini e gli anziani. Senza questo patto, questa città, è un patto che continua, perché si confronta sempre con un ambiente in cui, lo sappiamo, l'insidia, adesso l'esorcizziamo con metodi, non apro qui la parentesi, su cui potremmo discutere, però il cambiamento climatico è davanti a noi, quindi è uno degli elementi, un adattarsi intelligente, costante e duraturo, che impegnava tutti, uomini, donne, bambini e anziani. E siccome la particolare struttura di queste 1000 isole solcate da canali e un tempo anche da fiumi, impediva una costruzione con criteri razionali, come le città romane. Quindi noi non abbiamo nessun criterio strettamente razionale classico. Perché ci si perde volentieri a Venezia? E perché è bello, io dico, la sensazione di benessere che si vive qui, chiunque vive qui, è perché si perde il classico orientamento, e invece si entra in questo andamento sinuoso che ricorda le onde del cervello, non l'ho detto solo io. E poi una città in cui la natura continua a affacciarsi in maniera, io sono anche una studiosa di storia dell'emozione, ma ricordo l'apertura del bellissimo libro di Brodsky, che esce dalla stazione e sente l'odore delle alghe ghiacciate. Cioè questo non ci si dimentica mai di essere in una città d'acqua. Anche uscendo da una calle scura, come diceva Le Corbusier, l'orizzonte dell'acqua è sempre presente. Allora, in termini antropologici, più che storici, l'acqua, sapete, è un elemento femminile. In termini antropologici, questa è una città costruita in maniera orizzontale. La verticalità è una verticalità molto contenuta, perché non si poteva costruire. Quindi io quello che ho scritto, questa è la misura, quella misura di cui parlava Le Corbusier, la misura di costruzione che rispetta il corpo umano, maschile e femminile, che ha impedito all'Homo Faber di fare queste costruzioni grandiose. Qui in questa civiltà ci sono molti rituali matrimoniali. Io racconto sempre questo, che quando l'ho scoperto mi ha divertito e sorpreso. Il monastero, un grandissimo monastero importantissimo, dove c'è adesso una parte della Biennale, che è il monastero delle Vergini, era importantissimo. Bene, esisteva questo rituale, il doge si recava al monastero delle Vergini e si infilava in un letto, ma in un letto vero, con la badessa. Era un rituale di sposalizio tra il potere, l'autorità, diciamo, civica e il potere religioso, rappresentato però da una figura femminile. Se guardate lo sposalizio del mare, il mare in veneziano è femminile, in dialetto veneziano è la mar, è femminile, di nuovo il doge maschile, l'anello matrimoniale. Siamo pieni di questi rituali. E anche l'iconografia, le immagini che voi vedete, certo anche tante altre città sono rappresentate al femminile, quindi Venezia non è l'eccezione, però andate a vedere le rappresentazioni in Palazzo Ducale di Venezia
e in più abbiamo una dogaressa, dice una figura poco rilevante, non è tanto vero, la dogaressa doveva fare una promissione come il doge e le si chiedeva che non si intromettesse negli affari politici e pubblici. Questo vuol dire, quando si deve fare una simile promessa, che si intrometteva. E quindi era una figura e comunque importantissima, rappresentativa e rappresentativa di un'altra virtù veneziana, rappresentata da una figura femminile, la caritas. Se il potere maschile era di un certo genere, e quindi era anche un potere talvolta armato, bisognava accostarlo alla caritas, e la dogaressa rappresentava questo. Quindi adesso non voglio tediarvi con tutte queste spiegazioni e con queste suggestioni, ma certamente possiamo dire che questa è una città che più che altrove ha mantenuto questi due elementi che non si, come dire, insieme, non tanto forse complementari, non è una questione di ma presenti e influenti. Lo spazio pubblico e lo spazio, questo è proprio tra l'altro, ne ha scritto delle cose bellissime una studiosa che io amo tantissimo, che è Renata Trincanato, a cui dobbiamo un libro bellissimo su Venezia, e appunto questa non separazione tra lo spazio privato e lo spazio pubblico, e quindi che è uno dei cardini dell'isolamento femminile in altri luoghi. Quindi come dire, di racconti, e questo libro in parte ne riproduce, sono tanti. E voglio dire, Venezia, la Repubblica, sapendo dello statuto particolare anche dal punto di vista economico delle donne, ha sempre tutelato i loro beni. Quindi la restituzione della dote, erano molto attenti quando le donne, il marito moriva, sapete, la dote era in mano al marito, ma non doveva dissipare. A un certo punto c'è una magistratura che viene soprannominata la magistratura delle malmaritate, perché le donne, proprio perché erano abituate a avere voce, non se ne stavano zitte, quindi andavano a richiedere giustizia nei tribunali. Se un marito dissipava la loro dote, andavano a chiedere. Se un marito appunto era ubriacone o violento, non tacevano. Quindi abbiamo tutta una serie di caratteristiche che alcune cose ovviamente le ritroviamo anche, soprattutto nelle città portuali, ma che qui sono particolarmente come dire, robuste. E non è a caso che proprio a Venezia nascono due voci che sono i trattati proto-femministi più importanti che ancora studiamo e ancora impariamo molto. Le due voci più rilevanti del pensiero proto-femminista, che sono Moderata Fonte, Il merito delle donne, e Lucrezia Marinelli, L'eccellenza delle donne e i difetti degli uomini. Sono ancora due testi straordinari, non a caso nascono qui a Venezia. Nascerà poi nel 600 più testi di Arcangela Tarabotti, che forse conoscete tutti. Quindi qui che Venezia si possa pensare come donna, io credo che sia del tutto non solo possibile, ma anche sottoscrivibile. Grazie. Le 8 donne immaginate da Diane e che vengono raccontate attraverso la penna di Tiziana sono 8: architetta, ingegnera marittima, mercante, finanziera, musa, diplomatica, giudice e madre della Repubblica. Io vorrei interrogare Diane un pochino di più su alcune di queste donne, e partirei da Venezia, madre della Repubblica, in cui lei dice: qui nessuno è stato schiavo né padrone, nella mia terra hanno potuto vivere assieme ricchi e poveri.
laici e fedeli, pelli di colore diverso e una babele di lingue. Questa cosa mi ha molto, questa frase finale del ritratto della Venezia Madre della Repubblica mi ha colpito molto, perché chi ha avuto modo di vedere la mostra Corpi Moderni, faccio un po' di pubblicità anche quello che facciamo noi, oltre al librino facciamo anche qualcosa d'altro. La mostra Corpi Moderni che abbiamo organizzato alle Gallerie dell'Accademia per la cura di Guido Beltramini, Francesca Borgo, Giulio Manieri Elia, che è una mostra strepitosa, documenta benissimo quanto nella Venezia del Cinquecento fossero presenti i neri, cioè quanto questa città fosse davvero una babele di lingue, di popoli, di culture, cioè un luogo di grande democrazia e di grande mescolamento di culture. Da dove ti viene questa suggestione di Venezia Madre della Repubblica con questa lettura? Ma perché il giorno delle elezioni americane io ero a Venezia perché non volevo essere in America e avevo già votato prima e faccio la mia passeggiata che faccio ogni giorno sulle Zatte fino alla punta della dogana. E allora ho pensato che Venezia era una repubblica per penso 1400 anni. E allora ho pensato, ma che cos'è la Repubblica? E allora ho detto, ma forse dovrei rileggere, ma veramente leggere perché non l'avevo letto, la Repubblica di Platone. E allora invece di leggerla l'ho ascoltato e sono rimasta che è stato scritto nel 350 prima di Cristo. E sono stata colpita di come è moderna e come è rilevante adesso. E questa cosa in questo momento, io sono andata in America come giovane europea perché l'America mi piaceva, perché tutto era possibile, perché la gente era tutto uguale, perché mi sembrava che non c'erano le classi, che ognuno si chiamava per nome. E allora in questo momento tutta questa America che ho conosciuto, che ho vissuto, che sono molto grata, ho vissuto il sogno americano, in questo momento mi spaventa, spero. E allora mi sono trovata a Venezia, in questo momento. E siccome è stata Repubblica per tanto di quel tempo, io veramente ho pensato che forse forse Venezia potrebbe, dato che il mondo è in caos, che tutto sta cambiando, che di nuovo ripeto l'intelligenza artificiale, tutto qua, io non so perché ho pensato che Venezia potesse avere un ruolo per disegnare, per elevare il dibattito, siccome ha il suo passato. Io insomma guardo CNN, mi deprimo, poi spengo la televisione, sono lì, guardo il soffitto, guardo i muri, quante intrighe ci sono successe in questi muri, quante cose. E questo Venezia è un campione di civiltà, dove è successo tante di quelle cose, dove sono arrivati dappertutto con il loro tesoro, con l'oro, con le cose, tutte le storie, insomma la cosa che Marco Polo, che Kublai Khan voleva tanto che Marco Polo stesse lì. Venezia è una posizione, è una cosa, è un mirage, è una cosa che non c'era niente, è un po' di sabbia, una laguna, eppure è diventata una cosa così bella, così forte, dove sono successe tante cose. E allora per me di pensare questo di Venezia
donna, repubblica, tutto quello in questo momento mi dà, siccome non posso fare nient'altro, non so perché, e allora ho anche un altro sogno, perché nella mia terza età ho capito che la gentilezza, kindness, is a currency, e che come like a currency la generosità is the best investment. E allora tutte queste cose insieme, so che non faccio senso, però è così che io funziono, non faccio senso, racconto, parlo, non mi capisce nessuno, non mi capisco neanche io, e poi dopo un po' riesco a manifestare. E il mio cosa che provo di dire è questa energia femminile che è Venezia, che è una sfida alla natura, perché è armonia, e questo mi dà forse una possibilità di avere un ruolo nel futuro dell'umanità. È esagerato? Sì. Allora, questa rivendicazione di un possibile ruolo che tocca a tutti, non tocca solo, cioè credo che tutti noi dobbiamo avere in testa l'idea di poter svolgere un ruolo e di guardare un po' lontano dai nostri piedi. È molto presente in un altro ritratto degli 8 ritratti di Venezia, che è Venezia diplomatica. Voi, perché, questo è lei. ecco, sì, sei tu, ma diciamo che sei tu che usi le parole, però diciamo che l'immaginario è un immaginario che fa parte quantomeno. No, è lei. Sì, è lei, ma è lei che interpreta anche i sentimenti e le emozioni di Diana. Allora, Tiziana scrive: alla spada, questa è la Venezia diplomatica, alla spada ho preferito la penna. Gli accordi, i patti, le negoziazioni, anche quelle ardue e con risultati alterni o onerosi, poi tante altre cose, ma il leone di San Marco ha sempre assistito i miei passi verso la pace, perché solo con essa si vive in prosperità e allegrezza, e chiunque la desideri e la rispetti qui è ospite benvenuto. Allora, credo che questo tema della pace, quantomeno oggi, dopo le cose abbiamo visto e letto tra ieri e oggi sui giornali e attraverso le immagini, ce lo fa sentire in maniera particolarmente drammatica. E mi ricordo che l'anno scorso nel Women International Award di fine agosto del 2024 tu hai premiato 2 donne che erano a capo di una fondazione, di un'ONG israeliana palestinese, e sono state premiate da Diane perché proprio come esempi di una disperata necessità di lavorare attraverso la pace, anche cercando di mettere assieme quello che sembra impossibile da mettere assieme. Allora, Tiziana e Diane, pensate che sia possibile oggi che Venezia, attraverso di noi, attraverso Diane, attraverso tutti gli eco che possiamo montare, possiamo costruire, siamo in grado, attraverso Ratti e la Biennale di Venezia, che ha ospitato questo progetto in cui è presente Venezia, che è anche testimone di pace, oltre a tante altre cose, possiamo riprendere questo tema e cercare di dare un ulteriore piccolo contributo in questa direzione? La tua potenza, Diane, puoi usarla di nuovo? Tiziana è veneziana, allora parli te prima, cosa pensi? Come veneziana, cosa pensi di questa follia, di questa donna che ti racconta tutte queste cose? Beh, intanto volevo dire una cosa. Allora, Diane mi ha fatto vedere le 8 bandiere e i temi, ma in realtà Diane non mi ha dato dei contenuti o non mi ha dato delle istruzioni, nel senso che credo che ci siamo capite senza che lei mi dicesse devi scrivere su questo. I temi erano quelli. E quindi quando io poi sono andata
E certo che anch'io ho scritto, perché quando si scrive storia non si scrive mai storia, in questo caso tra l'altro vabbè con un taglio narrativo, ma comunque non si scrive mai guardando solo la storia, ma essendo sempre presenti a quello che si sta vivendo, cioè si scrive storia per guardare anche al presente. Mi faceva molto piacere perché Diana mi ha chiesto leggimi ad alta voce i pezzi che commentava e mi diceva mi risuona soprattutto questo, per esempio su questa pagina, la parte diplomatica, la parte per quello che viveva lei e per quello che vivevo anch'io. Quindi su questa, Venezia insomma è sempre stato un territorio di incontro, sia per la presenza di stranieri, come ricordava Emanuela, ricordo anche che un grande storico, Alberto Tenenti, ma anche insomma vari altri, dicevano che Venezia nel Cinquecento era la New York del tempo, cioè un terzo di abitanti era straniero, era forestiero. Per forestiere intendiamo anche ovviamente quelli, non so, quelli venuti dal Friuli, cioè sia i forestieri di altri stati che quindi ha un patrimonio di capacità di includere, di inclusione appunto di mettere in campo, lì ho citato, è stato tagliato, anche con la potenza che più ha dato da filo da torcere, cioè la potenza ottomana, i turchi, finché si poteva, si facevano trattati, anche perché conveniva, ma non solo per lo spirito. Quindi c'è un passato che ci spinge a questo, ma c'è anche un presente. Ma per il presente bisogna costruirlo con volontà, con atti concreti. Voglio dire, giovedì ci sarà qua un incontro sul disarmo, quindi sul disarmo e sulla pace. Quindi bisogna continuare a mantenere vivo questa che non è solo non può essere solo una speranza, ma deve essere costruita e sostenuta da azioni concrete, da un pensiero che non è utopia, speriamo che non sia utopia, ma e che spinga dal basso verso anche i nostri, quelli che ci governano. Anche Venezia è un teatro. Ogni porta, ogni casa è un teatro. È un teatro di vita, di civiltà, c'è una grandeur, c'è una cosa per cui fare venire la gente, per elevare il dibattito, fare venire la gente a Venezia è facile. E il mio sogno, dato che sono nella terza età, adesso dicevo winter of my life, la terza età, vorrei utilizzare tutto ciò che ho imparato, vissuto, conosciuto, saputo, che voglio imparare, vorrei utilizzare per proprio fare questo, elevare il dibattito e lasciare, perché alla fine che cos'è la legacy? È come la gente che hai toccato, no? E la famiglia. E per cui credo veramente, sinceramente, che Venezia ha questo potere. E il fatto che questa bla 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 che io dicevo di Venezia Donna è già un piccolo libro, che voi lo prendete sul serio, che lei, che è severissima, Tiziana, ha accettato di farlo. Tutto questo vuol dire che sono riuscita a fare passare l'emozione. E perché alla fine siamo solo energia e emozione. E Venezia ha questa enorme potenza di energia femminile di cui il mondo ha enormemente bisogno.
Vedete che anche i libri di poche pagine servono a qualcosa e credo che questo librino, un piccolo cambiamento, aiuta un pezzettino per cambiare il mondo. La quarta di copertina dice una città che parla con voci di donne ancora oggi insegna quel che ci serve per vivere in giustizia e in pace. Allora, se usciamo da oggi, da questo incontro, con l'idea che forse possiamo utilizzare la fortuna e il privilegio di essere a Venezia per portare fuori questo ragionamento e questa forza che Venezia ha espresso in tutti i suoi secoli di storia, fare l'editori vuol dire che ha un senso ancora. Sono molto commessa di essere stata presa sul serio da due donne di grande qualità.